E quindi siamo qui, siamo qui, siamo là, c'è la Maura a cena e tu? Avete fatto questa cosetta insieme, piccola piccola? E beh, finalmente sì, finalmente era tanto tempo che lo desideravamo e... Era ora? Sì, tra l'altro oggi è un anniversario per noi di... Abbiamo saputo... Abbiamo saputo questa cosa, ci hanno detto che un po' di anni fa, proprio questo giorno, lui era sul palco di Sanremo con Si può dare di più... Certo, è una canzone che ha vinto. Sì, sì. È una combinazione strana, è molto strana. Però vedi, da un trio che vinse quella volta... Beh... Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. È rimasta nella seconda. Adesso ci abbiamo un quintetto addirittura. Era un trio, però Raff ha vinto come autore, perché lui insieme a me e a Giancarlo Bigazzi abbiamo scritto insieme questa canzone. Insomma, non vi siete fatti mancare niente. Ci proviamo. Adesso da quintetto che si può fare? Ah, non diciamo il titolo, ma... No, possiamo partire allora. Possiamo partire, sì. Partiamo. Maestro. A noi che siamo gente di pianura Navigatori aspetti di città Il mare ci fa sempre un po' paura Per quell'idea di troppa libertà Eppure abbiamo il sale nei capelli Del mare abbiamo le profondità Le donne infreddolite negli scialli Che aspettano che cosa non si sa Gente di mare Che se ne va Dove gli vai Dove non sa Gente che muore Di nostalgia Ma quando torna dopo un giorno muore Per la voglia di andare via E quando ci fermiamo sulla riva Che se ne va Lo sguardo all'orizzonte e se ne va Gente di mare Portandoci pensieri alla deriva Per quell'idea di troppa libertà Gente di mare Che se ne va Dove non sa Dove gli pare Dove non sa Dove non sa Per il mare C'è qualcuno C'è qualcuno C'è qualcuno C'è qualcuno C'è qualcuno Il mare Noi prigionieri Di queste città Viviamo sempre di oggi E di ieri Inchiodati dalla realtà E la gente di madre va Grazie Grazie Umberto Tozzi Grazie Grazie Per i brividi Andiamo avanti con la gara